Mi sopporto o no con questa macchina? Dove? Affanculo! No! Eh, come no, no! Primo giro sulla Abarth, eccolo! Sei carico? Sì, sono carico! Fa una faccia carica! Sono Andrione, cammina! Fa una faccia carica! Sì! Più carica! Sì! Più carica! Sì! Paffanculo! Eccola qua, la Carletto Life Carl! Com'è, ti piace? È bello, è bello! Ma chi c'è davanti? C'è Soino! E tu chi sei? Io che mi incazzo, scusi! E tu chi sei? Chi sei tu? Io so... Chi sei? Sono il primo nonno della Bastia! Come? C'è il pelo! Ma dove? Di qui? Ti piace? È bello! Pelo nero! Bello! Di qui che è? Tocchelo, tocchelo! Che roba è? Tocchelo, no! È il pelo! Ah, beh! Ti dà gusto toccarlo? Ah, è anche di qui! È bello, eh! Ecco gli interni, ragazzi! C'è anche la ziggiana, nonna... Tutto pronto! Porca maiale! Tutto verde qui! Ti piace? Ah, beh! Che me sa? Eh? Che c'è tutta la spalliera buttata dietro! E chi ci ha montato? Eh, c'è qualche scrofa! No! Accendemola! Un colpo com'ulla! Che fa? Si incazza! Che fa? Che fa? Si incazza! La senti? Ma che fa? Fa un! Oh, oh! Oh, affam! Oh, oh! Oh, affam! Oh, come? Come? Oh, volvi affamculo! Dammi tante spiegazioni! Le forse va! Ma piano, porca! Ma... Che dovevi te hai voltato qui? Oh! Ma è salita per farmi... Per farmi... Che ne fai? Oh! E dai, c'è piano! Se no scendemi! Ma dove c'è le macchine davanti? Porca... Testa di cazzo! Lucleare! Mi strappare tutti i capelli! Adesso sali con te! Mi fai scendere! Ah! No! Che io non ci vuoi fare le cose! Scendemi! Ma perché? Che è? Ma che perché? Che è? Che è? Io gli ho detto di fammela come il nonno Faustino che si incazza. Si incazza abbastanza? Sì! Si incazza o no sta macchina! E lo sente? Cioè, guarda che... Dalla zompa! Dio! Oh! Va piano! Dio! E va di piano! Ma sto andando piano è che... È la valvola, no? Sì, la valvola! La valvola di che? Del cazzo! Fermate che voglio scendere! Scendo! Oprite il portello! Scendo! Mi rivolgo! Fermate! Voglio scendere! Ah! Ma vai scendere! Che io non ci voglio! Muro in tutta la trappola! Fermate! E vai! Anche la lettina è così! Eh? E vai ci piano delle curve? Che questa è armutica! Che fai? È armutica! Sono vecchia! Eh! Fermate! Sei uno stronzo atomico! Ah! Voglio piano! Adè quando scendo col cazzo che c'è al mondo! Fermate! Tu sei da manicomio! Me la fa scendere! Che io voglio scendere! Ah! Avvo piedi! Mannaggia! Mi strappi tutti i capelli! Ma adesso sali con te! Dio s***o! Fermate! Fammi scendere! Oh! Do l'ho in culo! Mannaggia! Dio s***o! Dio s***o! Dio s***o! Dio s***o! Ah! Hai capito? Fermate! Fammi scendere! Apri lo sportello! No, no, no! Ah beh! Voglio scendere! Guarda! Ah! Vai! Tu! Ma che ha papi del manicomio come te! Ma dim te la vai! Oh! Ci sta seguendo! Oh! E che c'è la polizia dietro! Eh! Ci sta seguendo! E c'è la sirena! E ci sta seguendo! Ah! Non ti fai il verbale! E curi come un matto! Scappiamo via! Scappiamo via! Fermate! Come scappi via! Fermate! Fammi scendere! Ma mi non... Tu curi quanto vai! Ma c'è la sirena! Io non ho sentito niente! Ma io non ho sentito! Ma che hai sentito? Di cazzo! Ah! E' da c'è il piano! Oddio s***o! Ah! Ma ho il piano nostro! Ma prima seconda! Ma come? E' la seconda! Ma questa è la seconda! Va a 150! Sì! A 500! Ah no! Ma prima seconda! Adesso sinistra non ti fai visto! Sì! E... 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 Va a 102 secondi! Sì! E' il razzo missile! Che fa quando do il gas? Schioppa! C'è una te botta da... Ma tipo? Come fa? Fa bim bim! E poi? E poi questo cazzo! Senti il clacson! Che è? E' la tromba! La tromba perché fa? Penso che questa è quella che serve per far scanzare le giechi! E senza scanza? Senza scanza? E senza scanza la chi ha vissuto! Attenzione! Un altro cambio! Dentiera! Incredibile! O no! Nonno! Eh eh! Ma c'hai problemi con la dentiera? Qua c'è! C'hai problemi con la dentiera? No! Perché? No no no! Chiedo! Mamma mia! Che hai fatto? Aveco fatto la cataratta! Eh! Queste donne con questo caldo Gli si vedono tutte Certe cosce Certe chiappe di culo ma Adesso vedono bene! Quindi l'hai fatta per la sua orca? Eh beh! Insomma ti è piaciuto sto giro? Sì! Adesso fanno scendere! Tò! Col cazzo che c'è al monto lui! Ma perché? Come no! Al monto di qui! Tò! Monto c'è tu! Monto c'è tu!